Musica Salvatore campione E Alfonso Chiappana Benissimo Cino della notte Ah un bel fascino Però è un po' dura Però va bene È difficile andare a prendere L'angolo di corda giusto Sì diciamo di sì Però va bene Va bene Uno Andiamo Cento Sinistra Sei Venti Sinistra Cinque in due tempi Diventa quattro Cinque in due tempi Diventa quattro In In Destra Due su ponte Due su ponte In Sinistra Tre lunga Dieci Sinistra Quattro in destra Tre Giù giù Sinistra Quattro in destra Tre Venti Sinistra Tre lunga Gira diventa meno Tre lunga Gira diventa meno In Subito destra Due Meno qua Subito destra due Trenta Sinistra tre In destra quattro Cento Via quattro piena questa Cento Sinistra quattro Venti Sinistra tre Venti Sinistra tre Gira molto Via Tre Gira molto In Destra tre In sinistra tre In destra quattro Venti Sinistra tre In destra tre In due tempi La seconda chiude Tre In due tempi La seconda chiude Dieci Tornante sinistro In destra tre Lunga Venti Ancora destra tre Lunga Via giù Destra tre Lunga Cinquanta Sinistra Tre Lunga Cinquanta Destra tre Più In sinistra Due Tre più Questa in sinistra Due Dieci Sinistra tre Lunga Gira Gira Tre Lunga Gira Gira Cinquanta Destra tre In sinistra Due In fondo Destra tre In sinistra Due Venti Due questa Venti Destra tre In schiera Sinistra In tornante A destro Subito Sinistra Tre Gira Venti Sinistra In destra Tre Lunga Tre Lunga Dieci Sinistra Tre In destra Quattro Venti Accendo Sinistra In subito Destra Due Tieni In tornante Sinistro Venti Destra Cinque Terzo Tempo In sinistra Quattro In ancora Destra Cinque Venti Destra Cinque Venti Sinistra Due Chiude Ripeto Due Chiude In destra Tre Venti Sinistra Tre In destra Tre In destra Tre Dieci Destra Tre In sinistra Tre In destra Tre Duecento In fondo Destra Quattro Tieni Sinistra Tre Quattro Tieni Sinistra Tre In destra Cinque Trenta Tornante Destro Sinistra Quattro In destra Tre Destra Tre In sinistra Tre In ancora Destra Tre Dieci Quanta Sinistra Cinque In destra Quattro Tieni Cinque Queste In destra Quattro Tieni In sinistra Quattro Venti Tornante Sinistro Bravissimo Destra Quattro In due Tempi Cinquanta Destra Cinque In due In due Tempi Vai Cinque In due Tempi Vai In sinistra Tre Sinistra Tre In destra Tre In sinistra Tre Dieci Destra Tre In due Tempi Tre In due Tempi In salvo In salvo Destra Tre In subito Sinistra Tre Subito Ricorda Attenzione Sinistra Due Chiude Tre Questa Subito Ricorda Attenzione Due Chiude Due Chiude Qua Sinistra Quattro In destra Tre In sinistra Tre Gira Diventa Meno Tre Gira Diventa Meno In destra Tre Dieci Ancora Destra Tre Dieci Tornante Sinistro Destra Tre In sinistra Tre Chiude A destra In sinistra Trameno In destra Tre In due Tempi Apre Tre In due Tempi Apre In sinistra Quattro Per destra Quattro Dieci Sinistra Tre In destra Quattro Subito Sinistra Tre In due Tempi Tre Questa In destra In destra Quattro Subito Sinistra Tre In due Tempi In destra Tre Gira Tre Gira In sinistra Tre Gira Sinistra Tre Gira Dieci Destra Sinistra Quattro Venti Tornante Destro Tornante Destro In Sinistra Tre Tre Cinquanta Tornante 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 Grazie a tutti.